a a a grazie quelli che sono ma che razza di banda siete c'è stato uno sbaglio siamo in me ma io faccio sport Ah, poce, a costa tua. Eh, come mio nello. Guarda che è un omaggio. Sì, ho capito, ma sto parlando. Per la signora. Sì, per la signora. Ma stai, ma porra. Hai quella puttana. Antti. Che cazzo ci fai nella mia macchina? Sono in canto per riflettere e sono rimasto chiuso dentro. Ma chi è sto Africa qua? Normalmente sono nato normanno in terra si. Ma vai, oi, oi, oi. Allora. Morde questo tanto, tenga ferma. Marcellaio. Aldo, vieni da una mano. Lo che posso ammettere di rascondere, solo il nome di rascoltare. Ma io non voglio lavorare tanto per lavorare. Io voglio fare un lavoro divertente. Brutta merda! Amore senza una ragione, senza via d'uscita. Impossibile padre padrone, Nella nostra vita. Amore e vento, Nelle varie amore, Di parole e affetto, Che aspetti a sì. Ma non tocchi, non si allarghi. Sono sempre pubblico ufficiale. Mi dite perché stavate appesi a quel cazzo di muro e ce ne andiamo a casa? Di to, Mordele va a fredre. Grazie a tutti.